guardate il colore guarda il colore uguale ecco l'ha andato via tutte le macchine che hai fatto te bravo la faccio davis meti in aqua in aqua bravo quello un'altra no quello capra quello capra sopra sopra terra sopra terreno qui qui metti qua sopra hai visto ora orso bravo pesce dove il pesce all'acqua e la capra ecco bravo oh la capra bravo pesce sull'acqua orso dove metti l'orso bravo ecco c'è un'altra la capra dove metti il capra capra orso è lì pesce acqua e la capra sopra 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 bravo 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 un saluto a Dada ciao Dada Dada è sarde è sarde è sarde ok c'è